Pronto? Ciao Mariano. Ciao Salvo. Ma senti l'hai saputo? Cosa? Che domani si sposa Teresa. E dove? Alla chiesa Santa Maria. Ho capito. Grazie a tutti. Se ti ama più di me, non ci sarà nessuna roba e te. Se come me non sa, restare un giorno senza te cerca. Quando ti toccherà, non ci pensa che solo insieme a me. L'hai fatta prima volta. Sotto a nuce le stelle.